Abbiamo iniziato la sessione di Antonio. Ciao a tutti. Ciao. Conto da 5 a 1, 5, 4, 3, 2, 1. Dimmi se lo vedi. Sì, lo vedo. Ehm, è una cosa strana, nel senso che lui è lì, è arrivato e in questo momento è seduto, ma non perché non voglia agire, ma semplicemente perché eh, vuole, vuole godersi lo spettacolo, nel senso capire bene come stanno le cose in comodità, no? Senza una foga o lo vedo lì bello tranquillo, no? E seduto. Ma dietro c'è tipo una parete di vetro a semicerchio Mhm. e dietro a questo vetro ci sono 8 eh, persone vestite col camice bianco da medico, ma con tipo come se fossero camicie di forza, ok? Che guardano di qua. 8. E 8. E Antonio dice: Sì, sì, ma non fate caso a quelli, andiamo avanti. Vabbè, ti dà l'autorizzazione? Sì, Chi sono questi qui? Entità o uomini? no, no, questi qua sono uomini che sono gli uomini che hanno cercato di persuaderlo, di far sì che lui facesse il Cinivac, ma non essendoci riusciti, è come se Antonio fosse riuscito a mettergli una parete davanti, ok? Mhm. Ma un po' come... Cioè, però questa parete fa sì che loro vedano veramente come stanno le cose. Ok, quindi che sentano che loro si sono incatenati da soli, che c'è questa camicia di forza che fa sì che loro siano incatenati lì e possono solo vedere cos'è la realtà. Ormai hanno fatto il passo e quindi Al passo loro l'hanno fatto perché si sono punturati? sì, e Ok. quindi di qua non ci possono venire più. Va bene, facciamo in modo che questo specchio, che questo vetro adesso sia uno specchio, poi tornerà un vetro. E uno specchio speciale, loro si vedono riflessi, vedono dentro al loro corpo cosa fa il Mhm. siero. Cosa sta facendo il siero? Cos'è il siero? Sta rafforzando il sistema immunitario per combattere la gravissima influenza? Assolutamente no. Ti descrivo quello che vedo. Mm? Ehm, io vedo che c'è questa cosa, eh, vedo tipo un cilindro, ok, che gira nel sangue, Mhm. nel circolo sanguigno, quindi nel sistema arteriovenoso. L'immagine che ho io, che mi viene, è che man mano che passa questo cilindro, gli si attaccano dietro, riesce a far attaccare i globuli rossi, ok? Diventa tipo un treno di globuli rossi, uno appiccicato all'altro, Mm. ok? E man mano che va nei vasi sanguigni diventa sempre più lungo e prende una consistenza solida. Quindi mentre passa, tutto ciò che trova viene disgregato, quindi tutte le Mm. altre molecole all'interno le altre corpuscoli, molecole, cellule all'interno del sangue vengono disgregati. Vabbè, c'è qualcosa di vivo che Questo non coso dovrebbe qua, esserci? questo coso qua. È qualcosa di meccanico e Sì, artificiale? sì, È un sì, Cinivac artificiale? È un nanorobot che esatto. ripara il corpo? No, ripara proprio niente. Cosa ripara? È Che proprio cosa come ci se fa lui? avesse
come se avesse una molecola che mm, Va bene. Chi ha cioè inventato questa magnetica, ma in tecnologia? realtà non è magnetica perché attira i globuli rossi. Adesso non so se è proprio Io voglio magnetico. sapere il Mm. creatore di questa tecnologia, uomo, entità. Se è un'entità, Me- se è un uomo, chi è? Se è eh, un'entità, da dove viene e chi è? E tutta la razza dell'entità deve presentarsi qui adesso. allora, io vedo questa. Allora, vedo questa base militare Sud America, ma verso il Messico. Non Messico, appena sotto, cosa c'è? Vedo un. Sì, vabbè, i paesi del Centro Lì, America. Mhm. lì. Mhm. Dove mm, è stata presentata una modalità di tecnologia aliena da un'entità eh, rettiliani, sono rettiliani in collaborazione con i siriani, però giù sono arrivati i rettiliani in quella base lì e hanno mostrato a questi uomini, ma umanoidi, perché non è che non sono non hanno un DNA completamente umano. Gli hanno mostrato il tipo di tecnologia e loro l'hanno integrato insieme a un siero che era già disponibile, tipo è una sostanza con cui fanno anche, che ne so, la fisiologica o cose così. Va bene, tutte queste entità, tutte in fila, Mhm. tutte quelle che sono state coinvolte, anche Eh, solo pulendo il pavimento del eh, laboratorio, tutte in fila, a ognuna una ad eternum in testa. Abbiamo bisogno di ristabilire l'equilibrio, ci hanno regalato una cosa, noi gli regaliamo un'altra. Ci hanno regalato una tecnologia, noi gli regaliamo altissime vibrazioni. mhm. Tutte come pompon del coniglietto, della coda del coniglietto, quindi davanti al culetto di tutte queste entità. Vi hanno definito spietato oggi, allora siamolo. Dobbiamo esserlo spietati. Con dei pompon di coniglietti bianchi, pompon bianchi. Sono tutti ad eternum con la pelliccia questi. Fa freddo, quindi. Fa freddo. Ok, dimmi quante sono le entità rettili, quante sono entità siriane, hai detto, Mhm. e cosa succede per ognuna di queste entità con il proprio pompon. Allora, hanno scelto possiamo definire un team, un gruppo, equipe, non so, chiamarli come vuoi, di 50 siriani e 50 rettiliani, ok, deputati a fare questa cosa. Ok, quindi i siriani sono 50 e ehm, diciamo collaborano ognuno con un rettiliano che i rettiliani poi scendono e danno le istruzioni agli umanoidi. Mm. Ci sono un sacco di umani che sono, tra virgolette, ignari, non tutti, qualcuno ha capito, qualcuno proprio non vuol vedere, che lavorano in questa base, Mhm. ma sono proprio quelli più. A tutti, anche Sì, gli sì, umani, eh? infatti, sì, sì, gliel'ho Tutti messo col per proprio loro, pompon. assolutamente. Allora, partendo Tutti dagli Bugs umani. Bunny oggi. Mm. Mhm. Partendo dagli umani, io vedo che la differenza, vabbè, se vado a vedere nello specifico mi sarebbe chiara, ma con gli ad eternum è molto più veloce perché vedo quando sono umani perché si paralizzano e stanno lì come se fossero folgorati. Poi vedo gli umanoidi, quelli che hanno metà DNA, metà sì, metà no, perché la parte di rettiliana viene disgregata, mentre l'altra parte rimane paralizzata. Mhm. Ok, quindi vedo questa cosa e poi ci sono, man mano salendo, vedo i rettiliani che vengono con queste alte vibrazioni, vengono pervase le alte vibrazioni e poi vengono disgregati e poi in cima vedo i siriani che anche loro vengono disgregati. C'è Ok, tutta una parte. facciamo un po' di regali. Un ad Mhm. eternum coniglietto, coda di coniglietto al Papa, uno a Biden o quello che è. Al Papa è quello che il Papa è ancora vivo. È No, lui.
No, Ok, no. allora cos'è un clone? Un attore? All'attore, a volte Allora attore, a volte un ologramma. l'attore, ologramma, se Mhm. l'ologramma l'operatore che gestisce Ok. l'ologramma, se è un clone è il clone, la Mhm, figlia di Hitler, mhm, Macaron, mhm, Dragos, mhm, quello della Spagna, tutti. mhm. Ogni capo di Stato ha il suo pompon adesso dietro, con la pelliccia. L'Eternum con la pelliccia. Distribuiamo tutti i giorni e facciamo questo lavoro Mhm. di continuo. Mi hanno ricordato che il Papa non si è dimesso, quindi dobbiamo lavorare sul Papa, grazie che me l'hanno ricordato. Anche una cuffia, sai quelle cuffie per scaldare, quello Mhm. scaldorecchie invernale, ecco, due pompon anche alle orecchie, al clone, all'attore, all'ologramma, a tutti. Un altro gigantesco ad Eternum in Vaticano, immobile, irremovibile, uno sopra e uno sotto, e uno in cielo sopra. Non si Mhm. possono muovere, tutte e tre. Le luci del semaforo. Dimmi cosa vedi. Allora, beh, i vari pompon, i vari capi di Stato e al Papa fanno sì che un po' sono paralizzati e un po' no, cioè, sono tutti umanoidi, cioè non sono umani assolutamente. Quindi c'è la solita parte che viene un po' disgregata e il resto che rimane immobile. Ok, li vedo proprio così paralizzati. E poi gli ad eternum che ho messo al Vaticano fanno, vedo questa palla, no, in mezzo dove li ho messi, e poi un disco enorme che si spande tantissimo di vibrazioni altissime. Ok, e Mm. per fortuna va anche, vabbè, ovviamente va anche oltre il Vaticano, no? Quindi tutta Roma, tutto, e va avanti. Vabbè. Antonio, vibrazione. 1,5 miliardi, Percentuale di consapevolezza. 153. PSP. PS 65, P 35. Vite precedenti. 3428. Cervello. 8,9. Sulle 3428 Antonio ha fatto un grande sì con la testa, poi ci spiegherà perché. Forse te l'avevano già detto. No. Ah no, ti ha stupito il numero. Lo immaginavi. Cause e conseguenze eventuali, così non ce lo dimentichiamo e non l'abbiamo fatto, della seduta spiritica fatta da bambino. Si sa mai. Ah, ho visto già prima. Secondo me hanno fatto finta, non si è mosso niente. È stato un gioco, non Mm, c'era mm, mm, mm. neanche il gioco da tavolo prodotto dalla, abbiamo già detto. Hanno fatto così, hanno preso un bicchierino da Mm, liquore della mamma che non c'è. Ha fatto mm, dai, mm, dai, mm. ridendo, scherzando, bene, bene. Ma non Fatto. si è mosso niente, l'ha mosso loro, quello che guidava. E Mm, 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 spesso sono mm, state fatte così, però mm. anche fatte così arrivava, Sì, certo, l'energia c'era, ma non è successo. è andata Non è bene. successo. Sì, sì, è andata bene. Ok, ci sono interferenze. Allora, c'è un demone Mhm, che collabora con 3 militari, mhm, poi c'è un rettile mhm, e un falconiforme. mhm, E poi ci sono 2 entità mentali, una di mhm. livello 2 e una di livello 4. Ok. Il rettile, così, a spregio, lo mettiamo a lavare i panni.
in una bacinella a mano, ma l'acqua è fredda, molto fredda, perché il rettile ha rotto e non servono a niente, fanno ridere. Li citiamo per pena, ma di fatto sono a bassa manovalanza. Il falco cosa fa? Allora, il falco è quello che... Aspetta, devo dividere le cose perché... Allora, il falco è quello che lo tiene un po'... Vedo come se lo tenesse un po' isolato, un po' che gli fa credere di non essere adatto, di non essere... lo tiene un po' isolato. Vedo come se gli creasse un campo intorno di energia che lo tiene isolato e basso. No? Quindi, ecco, ok, è quello che, sì, sei arrivato, è quello che Antonio pensa no, che si sente bloccato, diceva, mi sento bloccato, a volte mi sento bloccato, non riesco a, faccio delle robe, ma poi mi fermo perché mi sento bloccato. C'è questo, tipo questo guscio che gli ha messo, questo falco, per tenerlo lì basso, Ok. che non fa di fare le cose. E il demone? Allora, il Secondo demone è l'universo. quello, secondo l'universo, collabora con i tre militari e sono quelli che gli fanno vedere tutte queste scene militari, ok? Mhm. Ehm, a volte, Sgozzamenti, scene sì, crude, a sfondo militare, accompagnate ai pensieri suicidi. sì, a volte pensi che poi collabora con l'entità di livello 4 per creare i pensieri suicidi, ok? Mhm. A volte queste scene, durante queste scene, gli hanno fatto delle abduction. A volte Mhm. gli fanno vedere solo la scena, a volte mentre vede la scena fanno delle abduction e fanno sì che lui veda sempre la scena per confonderlo, per non fargli rendere conto che ci sono state delle abduction, perché se si fosse accorto non sarebbero più riusciti. Quante sono le abduction? 5 al mese. Va bene, il capo della combriccola eterica è il solito Zeus e un po' Poseidone, perché il Sì, demone. Ok, il demone come si chiama? Aspetta, e l'eco da dove deriva? Va che va e che lo viene. senti solo tu. Allora Mm. sono da te. Vai, portale Soliti due, dell'oblio, sì, infatti, via, via, soliti via, via, mandano, portale dell'oblio, via. via fuori dalle balle. Boh. Sì, ma dell'oblio, quindi l'hanno voluto, vabbè, tanto è la stessa cosa, quindi ho voluto loro, parenti, amici, Sì, figli, sì. tutti. I fatti sono chiari, io non sono qua a pettinare le bambole a nessuno. Mhm. Dicevo il demone, cosa stavo chiedendo? Il demone, Il sì. nome. Allora, il nome, e volevo precisare una cosa, quando si dice demone tutti iniziano a scrollare la testa, oh, cazzo, avevo un demone, avevo un demone. Eh, Demone non è niente. ah no, è solo la scena che fa. Poveretto fa la scena, gli occhi Appare gialli, spaventoso apposta perché spaventoso, ma il sa demone cosa viene fa. da un universo parallelo che è il secondo, che si sta chiudendo. Mm, Sì, va bene, ok, sono quelli che si vestono lì con i costumi un po' spaventosi, sì, ma poi alla fine non ce n'è uno peggio, uno no, meglio, un'interferenza, stop. Alla esatto. fine. Qual è la causa esoterica del fatto che Antonio in tutto questo gioco all'inizio ha detto io avrò il demone quando mi incarnerò come Antonio e non una mantide e non un caprino che per Ah, esempio è ok. rarissimo. Perché? Allora, Perché ha scelto il demone? Gli è piaciuto? Gli piacevano gli occhi gialli con la pupilla verticale, la pelle nera o la pelle rossa? allora, no, vedo questa cosa, come se alcune entità, ehm, è come se alcune rappresentazioni che, cioè, allora, sono interferenze, no? Quindi interferenza è un'informazione, è un, no? Ok, sono delle informazioni eteriche che arrivano e possono apparire in varie forme. Ok, è Mhm. come se
quelle forme lì come se le interferenze avessero cambiato la loro forma di apparizione, perché quelle là non hanno più efficacia, quindi si vedono ma raramente. Infatti, in effetti io vedo più o meno sempre le stesse adesso. Non so se sono riuscita a spiegarmi. Mhm. No? È come Sì, se, quindi lui se ripete non fossero più di moda, non so come dire. e non sono più di moda perché non esistono più i demoni alla Eh, fine. Si esatto, stanno cioè sempre di meno. esatto. Man mano che il tipo di entità perde l'energia, quindi, no? Quindi il secondo universo si sta chiudendo, noi ne vediamo sempre meno e sempre più deboli. Quindi è un po' come se fossero dismesse, macchine che non Esatto, vengono più esatto. prodotte. Sì, come Ad se esempio, fosse un treno a vapore che è vecchio e non lo usi più, adesso usi i no, treni. le Volkswagen Beetle vecchie venivano Esatto. prodotte in Argentina fino agli anni 90, 2000, poi hanno smesso di produrle, quindi c'erano quelle, piano Mm, piano vengono rottamate tutte, esatto, piano è chiusa la piano. fabbrica, quella lì. Fabbrica Vanno è via. chiusa, ce Ecco. ne sono state prodotte tante che sono ancora tutte in giro perché è Mhm. una macchina da collezione, però piano piano, non so, tra 3 secoli non ce n'è più una in giro o Esatto. saranno veramente una manciata. Mhm, esattamente, Quindi i sì. poveri demoni non ci sono più. Questo è uno Mhm. degli ultimi, questo è uno di quanti in giro? 10.000. Sono Ok, pochissimi, 10.000. bisognerà vestirlo bene perché bisogna coccolarlo e tenerlo bene. Quindi alla fine, ricordamelo se mi dovessi dimenticare, Mhm, gli faremo un bel abito di pompon luminosi. mhm. E lui se lo dovrà mettere perché è il nostro Eh, bambolotto. assolutamente. Come si chiama? È d'accordo? È d'accordo, sa benissimo che non può fare diversamente, quindi che Ma è anche decidiamo noi. d'accordo. O un po' Sì, si lamenta. no, è un po' rassegnato, tutto cupo. Ci vuole dire una parola dolce? Te la dico? Sì. Vaffanculo. E a te cosa vuole dire? Mi punta il dito e dice stai attenta. Ecco. Io gli E ho a... preso il dito, gliel'ho rigirato, gli ho fatto una roba così. e lui? E lui ha detto, vabbè. E Antonio che fa? Antonio cosa dice? No, Antonio è lì che si gode lo spettacolo, guarda, cioè non gli sembra vero, cioè dice, vabbè, l'ho visto che, cioè ho visto quando voi lo fate, ma essere qua in eterico e vederlo di persona è veramente incredibile, fantastico. Dice Antonio. Mm, Va bene, allora i pensieri suicidi vengono dal demone, dai sì, militari. I militari quanti sono? Come si chiamano? Solo il nome. tre, sono Tre. tre, Hans, Franz, no, Drei. Johnson, Jake e Gerald. Ma sono... Johnson è un cognome. Boh, no, si chiama così. Ah no, forse anche un nome, sì. Mm. Va bene. Causa esoterica dei problemi circolatori. Allora, un'entità di livello 4. Mhm. Ah, ecco, c'è tipo una roba strana nuova. Allora, mm, allora, Dimmi. sì, vedo un impianto mentale che è tipo una semisfera, però c'è solo il bordo, ok, ha impianto mentale sopra e sotto, quindi solo il cerchio sotto e la sfera sopra di impianto mentale, ok, sotto la calotta Mhm. cranica, ed è come se mandasse delle sentinelle,
dei pezzi di impianto mentale in circolo, come se dovesse mandare l'informazione che vuole alle cellule. Ma chi è questo? Chi è che lo manda? Non ho capito. L'entità mentale di livello 4. Ok, quindi è un impianto mentale Sì. che crea problemi circolatori. Mm. Non lavora solo sulla testa, come abbiamo visto finora. Esatto. Mhm. Viene varicose, quindi? Sì, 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 perché a furia di a furia di girare proprio dà fastidio a livello fisico al corpo. Ulcere recidive? Sì, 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 sì. Mhm. La gamba destra? Allora, la gamba destra, allora, l'ho visto prima, è un impianto che il falconiforme gli ha messo quasi da sempre, direi intorno ai 2 anni di età, a livello dell'anca destra, ok? Ed è proprio quello che serve, diciamo, è quello che serve per far sì che lui si senta bloccato, no? Prima manda gli impulsi attraverso questa calotta energetica che gli ha messo, manda l'impulso all'impianto che ha sull'anca destra e la gamba fa proprio fatica. Io vedo sempre di più ultimamente che per riuscire a bloccarci, tra virgolette, stanno eh, Sviluppando? sviluppando, esatto, sempre di più delle interferenze anche fisiche, perché solo eteriche ormai sono deboli e quindi vanno. Perché sono deboli? Perché le persone, beh, io lo vedo nelle persone che vengono da noi, Certo. ok? Quindi sono già persone di un certo livello, no? Di una certa consapevolezza e sono deboli perché sempre di più le persone prendono consapevolezza di quali sono le interferenze e sempre di più riescono a tenerle fuori. Ok, quindi vedo che comunque vedendo i nostri video molte persone che vedono i nostri video riescono a percepire come fare, o almeno Beh, sì, quello sì. percepire. Quello Ecco, sì, e me lo questo scrivono dalla mattina alla sera. Ho visto i video, ho infatti, cambiato. Molti stanno esatto, sentendo le risposte che dici tu, eh, le sentono prima, nonostante esatto, sia un video registrato, però sono connessi eh, a quel tipo di visione. esatto. E questo, cioè le entità si sono accorte e quindi stanno studiando nuove strategie per interferirci sempre di più, per abbassare le vibrazioni e sono arrivati a un livello un po' più fisico. Ok, la gamba più corta, la stessa gamba, ma è più Vabbè, corta. ci sta perché a livello muscolare sono dei compensi, lo vedo proprio che facendo fatica, è un po' più contratto, quindi è quello di solito. Cioè tutti abbiamo una gamba più corta e più lunga, dell'altra. Questa gamba ha avuto dei problemi legati anche, adesso lo vediamo, a un incidente in moto, di cui vedremo fra poco la causa esoterica. Ma Antonio sospetta che i problemi siano nati dal passato dopo un Cinivac polio, Ah, ecco cos'era. Io l'ho visto 2 anni. Sì, sì, ok, gliel'hanno inserito lì, l'impianto. l'impianto. Sì, Beh, molto bravo lui a sospettare questa e cosa, infatti per adesso l'abbiamo quello che visto. capisci. Incidente in moto, riviviamolo e rivediamolo in eterico. Ci mettiamo gli occhiali speciali Mhm. e vediamo la scena in eterico. Prova a vedere veramente la scena in eterico, anche il paesaggio. Adesso non so cos'era, campagna, città, Mi campagna, viene una strada, no? Una strada in me- provinciale, tipo a dei con i prati. campi, sì, dei Giusto, campi. Antonio? Sì, Ah, ok. vedi. Dimmi come sono i campi in eterico. Ah, ok. C'hanno c'hanno i fantasmi, c'è il vuoto, Sai l'erba cosa c'è in mezzo ai arancione. campi? Ci sono in mezzo ai campi che si nascondono. eh, I fuochi fatui. no, ci sono quelli che forse descrivono come le larve, Ah, le larve eteriche. ci sono anche gli altri, come si chiamano, che sono un po' più. Le larve le vedo tipo come dei vermi eterici, no? Quindi una Mm. forma di verme, però che sta un po' in piedi,
che vedi attraverso. L'altro non so cosa sia. Quello che si cita insieme alle larve eteriche. Sono tipo non so, tipo degli elfi, ma più brutti, Gnomi. sono gnomi? Boh. Boh, quelli con il pelo lungo. Ah, Eh, aspetta, eh, quello che tipo i vedi? Gremlins. Ecco, sempre tipo Gremlins. Ci sono Ah, quelli. vabbè, in Vabbè, vedo eterico. queste spighe, sì, già un po' altine, gialle, altine non altissime, però un inizio, e loro che si nascondono in mezzo a questi. Va bene, riviviamo l'incidente. Arriva Mm. Antonio col suo brum brum, con la sua Vedo che moto. si ribalta, forse addosso a una macchina, e cade fuori e Ok, distesa, caduto, aspetta, sì. macchia d'olio, ghiaccio, un gatto è passato. Chi l'ha causato l'incidente? Eh, Eterico. un buco, hanno fatto un buco. Io vedo che lui è come se non avesse visto il buco, ma in realtà il buco non c'era, l'hanno creato. Gliel'hanno creato davanti ed è caduto. Abduction. E da lì sono iniziate le abduction militari, quelle del demone. Ok, durante quell'abduction precisa che cosa fanno? Cioè, quelle abduction Mettono, che gli derivano... mettono gli hanno messo gli impianti con cui poi dopo continuano a fare le abduction, con cui gli mandano anche attraverso l'entità di livello 4 i pensieri. Ok, in eterico, Mm, uno che ha appena fatto un incidente, una mhm. parte eterica di una persona che ha appena fatto un incidente di moto è più vulnerabile? Cioè anche quel perché sta facendo un incidente. Sì, allora. Cioè è questo il motivo per cui creano un incidente e fanno Sì, un abduction, perché hanno tutte perché le come... notti a disposizione. Sì, allora è Uno come abbassa le se... difese, no? Sì, L'abduction si fa bene quando uno abbassa le difese, esatto. perché vengono di notte per quello. Non è detto. Ci sono abduction fatte di giorno, mentre Sì, uno lava i piatti, mentre uno va al lavoro in macchina, mentre uno sì, sì. si pettina lo specchio. Non fa niente. Però le più semplici sono di notte. Sì, quando loro hanno un programma dove prevedono di farne tante, le fanno di notte, quindi è come se impostassero un lavoro di notte, no? Perché hanno più probabilità di non essere scoperti. Se ne devono fare una tantum, o magari c'è un motivo preciso che dicono proviamo a fare l'abduction in quel momento per vedere cosa succede, no? A livello energetico, allora la fanno lì. Però Mhm. se è proprio un programma lo fanno di notte. Io vedo che durante gli incidenti, perché creano gli incidenti? Perché con questo sbalzo, questo trauma improvviso, è come se la PS e la PE vengono shakerate, è come se riescono a separarsi, quindi a non collaborare in quell'istante. Mm. Ok? Mhm. Quindi è come la centrifuga che usano per separare le cellule del sangue. Mhm. Quindi con quello shakeramento lì improvviso si staccano e loro possono fare l'abduction. Mm. Bene, andiamo in quell'abduction. Lavoriamo già retroattivamente, Mhm, senza aspettare il cluster. Vediamo già se ci sono degli effetti. Adesso mhm, Antonio l'ha visto, lo sa. Gli chiediamo di mettere in pratica quello che era già visto nelle sessioni, di crearsi un ad eternum. mhm, ok, Ok, sì. allora arriva l'incidente, lo riviviamo. Mhm, La PS e la PE si creano un ad eternum. L'incidente è scritto nella storia, quindi è avvenuto, ma mhm, loro non si shakerano sì, e infatti. vanno dove vengono portate nell'abduction, mano nella mano e con l'altra mano libera che hanno con il loro ad eternum. Dove vengono portate? In un laboratorio, un'astronave, Sì, un pianeta? un'astronave. No, Un'astronave. un'astronave. Mhm, Stanno andando lì. Intanto l'eco continua. Stanno andando lì e quei mhm, poveretti che stanno ricevendo l'addotto, come diceva un mhm, signore, vedono arrivare due parti, eterica e subliminale, mm. con due bombe per loro.
con due bombe atomiche. Mhm. Hanno due colori diversi gli Ad Eternum della PS e della PE. No, Sono uguali, no, no, è vibrazione, quindi è uguale. bianchi. Mhm. Bene, stiamo rivivendo tutto, non possiamo, Mhm. o loro annullano tutto, la gamba di Antonio torna normale nel fisico, oppure lo dobbiamo rivivere così con una piccola Mhm. variante perché noi siamo creatori e ci va di fare le varianti. E quindi entrano nella navicella e appoggiano la loro pallina e poi chiedono, beh, parte l'esperimento? Mettono gli impianti? No, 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 no. Stanno bene. Allora, hanno messo, parte subliminale, parte eterica, hanno messo gli ad eternum sul lettino dove in teoria doveva andare a Antonio. Mhm. E lo sfondano, il Sì, sì, lettino. parti, sì, assolutamente, e quelli scappano. Scappano ma non fanno in tempo perché la vibrazione è talmente forte che li raggiunge. C'erano questi 4 addetti a fare questa abduzione Ok. Quindi e si sono dissolti. l'incidente è avvenuto. Sì, Antonio è per terra, sì, boh, non so se è svenuto o con i sensi, ma magari sì. l'abduction non c'è stata, quindi quello che No, gli hanno messo non c'è più. mm, Cosa gli avevano messo? Un impianto sì. che l'ha legato ai militari, quindi al demone. Mhm, Quindi non c'è più il sì. demone. O con questa modifica il demone è tornato in un altro modo, perché c'è un No, contratto. no, no, allora, no, no. Semplicemente Allora, chiamalo il demone e sì, chiama sì. Johnson, Jake e No, Gerald. erano qua lo stesso, nel senso non possono più interferire, ma sono rimasti lì perché gli Ad Eternum hanno agito sulla navicella, loro invece poi hanno iniziato ad agire dopo, ok? Quindi sono lì fermi. Mhm. Mhm, Stiamo facendo un'operazione eterica, sì. operazione come dire chirurgica, no? Operazione eterica Mhm, oggi. Così ci divertiamo e facciamo qualcosa di diverso. mhm. Ok, attuale compagna di Antonio, è l'anima gemella o la fiamma gemella? No, Né uno né l'altra? no. Si è cinivaccata, questo Mhm. sta deteriorando il rapporto? Eh, diciamo che quella cosa lì lo deteriorerà comunque, sì, cioè ha iniziato a deteriorarlo, io vedo perché non, cioè lei non riesce a stare nelle due cose, nel senso diventerebbe matta e quindi vedo proprio che, E la relazione è nel lavaggio del eh, cervello collettivo. sì, perché Hanno sono vissuto? troppo diverse, sono troppo opposte le due cose. Hanno vissuto vite precedenti insieme? Ah. Allora lui, sì, in una lui era suo papà e lei era il bimbo, era il figlio maschio. Ehm, aveva una falegnameria lui e poi il figlio ha imparato a fare falegname da lui. Mm, Altre? Su 3400, insomma, lo spazio c'è. mm, mm. Mm, vedo una È antica. antichissimissima. Abitavano ancora tipo preistoria, no? Mhm. Una cosa così, che erano solo, facevano parte della stessa tribù, ma non erano familiari. Poi vedo una in cui cioè, vivevano in una località di mare, sul mare, su una costa,
Erano tutti e due marinai che lavoravano per un grosso peschereccio. Vabbè, e chissà quante altre. Sì, Evidentemente devono capire delle cose insieme che non mm, hanno ancora capito, sì, infatti. o è un loop, in sostanza. Sì, perché non c'è niente di così eclatante. Vedo, sì. Antonio, hai detto che sei mancino. Sì, scrivi qua. Mm. Ok, causa esoterica. Più che la causa esoterica è una scelta che fa la PS. L'esperienza del mancino vedo che è completamente ribaltata rispetto al destrimane. Mhm. Quindi vivi le stesse esperienze ma con una percezione opposta, non negativa, ma semplicemente completamente diversa. Quindi Ma è vero che usano il cervello, l'emisfero destro? sì, sì, usano prima l'emisfero destro e poi il sinistro. È proprio anche provato scientificamente, lo vedo proprio. Infatti sentono cioè la percezione arriva da lì invece che da quello sinistro, ok? Quindi in quel senso è ribaltato, lo vedono come se ci sono un destrimane e un mancino che guardano una sedia come se il destrimane la vede da qua e il mancino la vede da qua, Mhm. ok? Quindi proprio tutta un'altra prospettiva delle cose. È come se, ecco, quello che mi viene è, ehm, il destrimane. Questa immagine mi è arrivata, poi non so, il destrimane vede l'insieme e poi va al particolare, cioè partendo dall'insieme, poi se vuole va e trova il particolare. Il mancino è come se fosse attirato dal particolare e poi riesce a scoprire l'insieme. Mm. Ecco, mi è arrivata questa immagine qua in generale. Interessante. Mm, Va bene, apriamo il cinema, le porte del cinema. Aprirla adesso o all'inizio è uguale, possiamo aprirla anche sì, alla sì. fine, tanto è un film virtuale dove viene proiettato, sì, ma quando si arriva è già praticamente finito il cinema o la sessione, cioè il film o la È uguale. sessione è uguale. La sorella Mhm, accompagna mhm, e poi chiamiamo la disincarnata, la mamma. mhm, mhm. Bene, sorella e compagna vengono nel cinema? Sì, vengono, però non stanno vicine. Ok. La mamma si è presentata? La mamma si è presentata e mi ha voluto subito dire una cosa. Mm, Ha voluto subito dire mi scuso con mia figlia e mio figlio per come sono apparsa nella vita, mhm. ma la mia PS aveva scelto prima di voler fare la mamma Anaffettivo. cattiva, anaffettiva, dura, così. E quindi io non potevo far diversamente perché quella era la mia esperienza. Boh. È interferita? Allora, vedo come sì, questa interferenza però non so se è più blanda o è tipo una reminiscenza dell'interferenza, di questo ricordo, di questa anaffettività, come se si portasse ancora lo strascico. Mhm. Quindi non vedo proprio l'interferenza vera, ma come se vedessi l'energia, no? Mhm. Solo di questa interferenza. Sì. La vedo che è ferma però in un luogo, tipo un cortile. Non so se casa sua aveva un cortile dove c'era stato anche un pollaio. Boh, Ok, in vabbè. via eccezionale una persona nel cinema, la sorella, Mhm, ora vede la mamma. mhm,
e spiega alla mamma perché non le ha parlato per 10 anni. E lo spiega anche ad Antonio, perché anche ad Antonio non ha Mm. parlato per 10 anni. Così andiamo proprio molto Mhm. semplicemente ai fatti, senza girarci intorno. Dice Uno ha il fatto una dolore cosa, era... gli si chiede perché l'hai fatto. Mm. Il dolore era talmente forte che mi faceva star meno male avervi lontani che vicini. Era più forte il dolore di averti così vicina che averti lontana. Di una mamma anaffettiva, di Sì, questo è il dolore. sì, cioè tutte le volte vedere come se l'avesse avuta lontana, dice magari nel frattempo, no? Cambia un po' e quindi nella sua idea poteva essere una mamma diversa, ma vedendo invece che nella realtà era inaffettiva, il dolore era molto più grosso. E allora ha preferito, Perché adesso il rapporto è sanato? diciamo che nel tempo è riuscita a elaborare un po' questo dolore e quindi è riuscita a riavvicinarsi. A quel punto è diventato meno il dolore di averli vicini che lontani. Il fratello non è che ce l'aveva proprio col fratello, ma è come se questa roba di vedere che il rapporto tra mamma e fratello, che era inaffettivo lo stesso, però è come se accentuasse questo suo dolore, no? Come se tutte le volte glielo ricordasse e quindi lei non ha potuto fare diversamente. Questo lo sa a livello eterico, ma a livello conscio all'inizio, quando gli ha tolto la parola, non era chiaro, quindi ha usato un po' la scusa, col fratello ha usato un po' la scusa, diciamo, di una, se non mi ricordo, di una parte di eredità, non mi ricordo cosa ha detto, comunque Mhm. quella parte lì. Ma consciamente pensava che era quello, no? Era una cosa inconscia che era il dolore forte, perché vedeva proprio che, cioè, anche il rapporto tra mamma e fratello le ricordava l'anaffettività della mamma ed era troppo. Apriamo il portale aureo. Mhm. Descrivimelo questa apertura, com'è? Allora, vedo tipo una pedana che va in su, tipo un tapis roulant. Mhm. Poi vedo un grosso cerchio grande come potesse essere una parete, che si apre come così. Ah, come le porte delle astronavi, Sì, sia, o come l'obiettivo delle sì, macchine analogiche, esatto. fotografiche. Così, sì. Però lo E vedete poi in alto, lo vedete tutte un in pochino in alto. C'è una alto, specie di non troppo, pedana, Sì, un pochino in salita, più. Sì, vabbè, dipende dai casi, magari più in sì, alto, più in basso, ma è sì, comunque sì. non è alla stessa No, altezza. no. Ehm, e al di là vedo appunto questa energia ideale, è un'energia ideale, Mm. ehm, che crea come delle bolle queste bolle servono per accogliere, no? Come se fosse una cosa morbida che accoglie e quindi quando poi il disincarnato entra diventa questa energia ideale. Ah, Che fa la madre? va va. Ha salutato con un mezzo inchino e poi è andata. Adesso è entrata, Va bene, chiudo. andiamo al cluster allora. Mhm. Ok. Fa tutto lui? Ha aspettato che, cioè mi ha guardato come per dire vado. Poi è andato. Eh, vedo come dei ripiani in vetro. Ok, Mm. sopra ci sono queste V. Sono tipo dei contenitori a V, quindi che si vede bene il bordo dei contenitori e il resto è in vetro. Mhm. Ok. E ogni contenitore ha una vita.
E Mhm. ci sono dentro dei bastoncini a seconda di quanti contratti ha quella vita. E sono quante le vite? Più o meno 3.500. Sì, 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 ogni contenitore ha una vita. Sì, sono 3.500, più o meno sì. E poi, vabbè, appunto, variano i contratti, ne vedo 4.002. Ok, cosa vuole farne? Adesso ho aperto il portale definitivo, sì, il portale definitivo e le sta buttando dentro. Ok, li ha buttati tutti e ha chiuso. Sta creando la Deterno, ma prima di crearlo mi ha sempre guardata come per dire la faccio. E poi l'ha fatto e l'ha messo lì. Ok, adesso si crea anche una maglietta, dimmi tu Mhm. di che colore, con sopra una scritta, dimmi tu di che colore è la scritta, e la scritta dice io sono Dio, Allora, la maglietta è bianca e la scritta è arrivata viola, viola, proprio un viola intenso. intenso. Con Mhm. questa nuova maglietta se ne va all'avatar, vediamo come lo vede, vedi? Appena è arrivato Antonio con la maglietta, Avatar è rimasto spaventatissimo della serie. Porca miseria, lo sanno. Questa cosa qua Cosa fa? è Come lo bellissima. vedi? Lo vedo il fantoccio solito, senza niente così. Così, allora, di solito non si vedono gli occhi, non si vede niente, no? Però questa volta vedo gli occhi come se escono così, no? Hm, E- mm, di stupore mm, e preoccupazione. sì, Cosa fa lui? ha aperto il portale definitivo. Ma prima ti ha guardato come dire No, posso? stavolta no. Ah, Mm. E sta lanciando tutto dentro. E ha chiuso. hm? Tu Mhm. non fare niente, noi non facciamo nulla. No, no. Poi che succede? Sta Descrivi solo creando, la... sta creando la Deternum e l'ha messo lì. Questa è mega vibrazione altissima e si sta godendo la vibrazione altissima al posto dell'avatar. Sta proprio godendo la scena. Mhm, Bene, torniamo di qua. mhm. Mentre tu Militari. dicevi, Mm, bene, torniamo di qua, lui è sceso e stava andando al cinema. ok. Vado a fare il mago per le feste di bambini, cioè vado a far vedere come si fa un ad eternum Mm? alle 2. Ok. La sorella lo fa con stupore positivo. Ok, la compagna lo fa, ma è un po' rassegnata. Mm. Cioè, Però questo è tipo, il tempo dei dentro o fuori. Se la compagna esatto. non è d'accordo, il cinema non ha la porta bloccata, il cinema ha il maniglione e si esce. Sì, Qui è non è che dentro o fuori, non è indecisi. Indecisi non li vogliamo, io non li voglio. non è d'accordo, ma è rassegnata. Cioè, Ok, ormai sono di lì e non posso fare diversamente. cioè se non le va di creare una ad eternum, Mhm. va bene, non è tu devi farlo, Infatti, noi facciamo assolutamente. vedere come fare una È quello cosa. che lei non ha voluto. Piace, Mm, e se piace probabilmente uno lo fa. Non piace, ciao, mm, le piacerà qualcos'altro. mhm.
è un po' quando dicono i tuoi video, troppa pubblicità, non guardateli, semplice. Infatti. O i tuoi video si sente il fischio, adesso si sente il fischio, le vecchie cuffie tue si sentiva il fischio. Ah, ok. Non sentitele, cioè è tutto libero, nel senso che cosa vi viene in mente di fare un commento come non si sente il fischio, ma è meglio un commento costruttivo sui contenuti di Mm. una sezione, non sul fischio. Invece sai quanti commenti sul fischio? È vero, hai ragione, anch'io ho sentito il fischio, ma E volete allora? commentare quello che è successo nella sessione? Oppure che cavolo senso ha? Non ha senso. Non ha Mhm. senso. Dentro o fuori, il grigio è un bel colore, ma non in questo caso. Mhm. E nessuno vi obbliga a fare nulla, neanche a fare dei commenti. Queste sessioni non mi piacciono. Ma come fa a venire in mente a uno queste sessioni non mi piacciono? Come mi ha scritto uno tempo fa. Perché devi Eh, commentare queste sessioni non mi cavoli piacciono? tu, infatti. La blocchi, non la vedi tutta perché non ti sta piacendo e vai a vedere Maria De Filippi. Cioè, Infatti. che cavolo te ne frega di scriverlo? Sei Lì. comunque ospite quando vedi un canale, sei ospite. Mm. Quindi comportati, sappiti Mhm. comportare. Invece c'è questo concetto che tutto è dovuto ormai e non si è ospiti. Siccome sei su YouTube, sei colpibile. No, questo è un Mhm. canale privato. Non ti piace? Via. Non è la Rai, non è Mediaset, che è pubblico. Non è Mhm. la Rai che è pubblica. Questo è privato. Non ti piace? Via. Non Mhm. commenti. E se commenti, io ti tolgo Mm. perché sei inopportuno. Quindi anche questa fidanzata, se non è convinta, Mm. Infatti può andare. sta andando via. Non è un problema. Non convinta, sembra che la obblighiamo e Mm. continuiamo a farle vedere delle cose. Ma se non è convinta, vada a fare Anzi, altro. adesso è come se il tuo discorso l'avesse alleggerita, perché è come se fosse stata lì per lui, no? Eh no, non Adesso va invece bene. va, infatti adesso sta andando Va via. bene. Non si è lì, non si fa niente per nessuno, si fa Mm. solo qualcosa per se stessi. Se lei non è d'accordo, va. Infatti Perché è c'è andata. qualcos'altro che non sta facendo e vuole Mm. fare ed è qui a perdere il suo tempo. Quindi questo qualcos'altro è il suo vero percorso, Mm. qualunque cosa sia, è quello per cui lei ha deciso di fare questa esperienza. Mm. Se no, noi non l'abbiamo obbligata, ma lei si sta obbligando. Eh sì, esatto. È un costrutto mentale, il mio fidanzato ci sta male, ma è un costrutto mentale? Mm. No. Oggi ha imparato che lei deve fare quello che vuole Mm. fare per non far piacere se non a se stessa, non al fidanzato, alla vicina, alla Mm. madre, al Mm. padre e al figlio, se ce l'ha. Quindi è rimasta la sorella. Sì, La sorella si piglia la sì, sì, Vic se vuole e impara e si crea tutti gli ad eternum che vuole. è contentissima, è proprio euforica, dice, cavolo, che bello, che facilità. Mm, mm, mm. Ok, il demone c'è ancora. No, Fuori dalla sfera di Antonio esiste ancora? sì. Ok, gli avevamo promesso un cappottino, quindi adesso Mhm, Antonio si mette lì, lo costruisce, lo tricota, mhm, capito? sì. È un cappottino fatto di pompon collegati Mhm, uno all'altro da legami elettromagnetici. mhm, E glielo facciamo subito indossare, così lo prova, se la misura va bene. mhm. Mhm. Va bene la misura? Sì, sì, E lui che fa? si sta, è partita la vibrazione altissima e si sta dissolvendo. I siriani, i rettiliani, Zeus, i rettili, falconiforme, le abduction, 5 al mese, le due entità mentali, gli impianti, Mhm, eventuali cloni, non c'è più nulla. Si crei altri 5 ad eternum, corpo fisico, mhm, eterico, subliminale, mentale e emozionale. mhm. Sì. Bene. Messaggio finale della PSEPE di Antonio, ma prima vediamo i valori. Vibrazione.
28 miliardi. Consapevolezza. Si 190 sono, sì, sì, sì. 192. Sono aumentate molto le frequenze perché Antonio ha fatto una faccia come dire è la peppa. Sono aumentate molto. Un PS e PE, il po' rapporto. meglio. 55 e 45. Va bene, questo è un valore, lo dico una volta, lo dovrei dire tutte, ma vabbè. Il rapporto PSP, tranne casi di grandi squilibri, in realtà dopo una sessione poi tornano in Mm, equilibrio. Poi se uno è particolarmente PS sarà sempre 55, non mm, 50, certo, ma sì, non sì. fa niente, Mm, non è quello il problema. Uno ha un'indole no, ha un femminile più forte o ha un maschile più forte, mm. quindi ha più PS rispettivamente ha più PE. Vite precedenti. 2212. Cervello era 8 e 9. 9 e 3. Va bene, messaggio finale. Sentiamo cosa dice la PS e la PE anche in merito al grande sconforto del periodo in cui sta vivendo. La PS dice, prima non vedevi le messaggi che ti mandavo, è come se li vedevi e poi li accantonavi, no? Cioè te ne accorgevi ma li accantonavi. Adesso con le condizioni di oggi, tu potrai essere sempre centrato sui messaggi che ti mando. Ok, quindi tutte le volte che senti che è intuizione, senti che è la prima cosa che arriva, quella è la tua strada. Ehm, gli- Come esercizio vedo che mi arriva questa immagine, no? Come se lui, ehm, è come se prima vedesse tutto lo spazio intorno, no? E quindi era troppo e lo mandava in confusione, quindi stava fermo perché non sapeva da che direzione iniziare. Ok? Invece Mhm. adesso c'è sempre lo spazio, ma ogni volta che deve andare per sapere qual è la direzione, è come se lui vedesse proprio una sola strada ogni volta, no? Quindi Mm. oggi devi prendere questa strada qua e gli è chiarissimo, ok? Per poi spaziare. Poi domani devi prendere quella strada lì e poi creare quello che vuoi nella complessità che tu vuoi, no? Quindi molto ampio, ma partendo in una direzione precisa che ti sarà molto chiara, come se tu vedessi due strisce luminose per terra. Ecco. Mm. In relazione al lavoro? Relazione al lavoro gli arriveranno nei prossimi giorni tantissime, a livello intuitivo, tantissime opzioni, una migliore dell'altra, cioè proprio dove può scegliere quello che vuole, quello che, per esempio, rispetto al lavoro, proprio questa immagine, no? Quindi tutto a 360 gradi possibilità, no? E che lui vede e legge, ma che dopo un attimo sa esattamente in quale direzione andare. Ok, come se arrivassero le varie proposte, no? E lui dice no, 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 ah, eccola. Quando arriva quella giusta, diretto, tu. Mhm. E lì va senza problemi. Può essere lavoro, può essere anche un'opportunità economica, cioè non è detto che deve essere proprio legato al suo lavoro, ma sarà la via giusta per la Come lo sua... vedi? Il messaggio è finito, no? È quello. Sì, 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 è quello. Ah, lo vedo lui e lo vedo come se avesse dentro tutto delle, dei turbini Rimescolamento. di vibrazioni altissime. Mhm. Proprio una roba così, tantissimo, tanta luce, tutto così. Mm, mm, mm. Basta? Si dice di stare tanto nella natura da solo, camminare o fare nella natura. Mm, mm. Sì, basta. Ok. Pronta a tornare? Mhm.
disconnettiti allora da tutto e tutti e noi torniamo.